Oh, quelle creature hanno ragione. Su cosa, mia amorosa malvagiosa? Sul fatto che il castello della regina incantevole è il più bello che ci sia. Incantevole lo è, ma non lo è quanto te, il daddorubio tesoro. Ma io lo voglio, grammino. Lo voglio, lo voglio, lo voglio! Eh, allora lo avrai, dolce assillo della mia esistenza. Quando occuperemo Bosco Allegro sarà nostro. Ma io lo voglio ora, subitamente adesso. Oh, adesso ci vive la regina, mia crudeltà. E allora dobbiamo cacciarla via. Ma come? Oh, oh, che ne dici se... Oh, sei decisamente perfido tu. Oh, il dalla perfida sei tu. No, lo sei tu. Di più tu li mi tu? Lo sei dieci volte più di me tu. Tu, di tu, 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 tu. Stai avvicino! D Orchè! Stai arrivando! Stai arrivando! Ma chi viene da questa parte? Io non vedo nessuno. Che c'è da urlare in questo modo? Un gigante! Beh, sì, il mio primo istinto è stato quello di proteggere la regina Inoltre, come suo consigliere, era mio compito riferirle la caduta Regina! Regina! Vostra maestà! Lord Borberoso, troppo imbottita la tua tenuta Siamo in una situazione tremenda Lo so! Sarah Baio vuole il suo cetriolino della buonanotte e io non riesco ad aprire il vasetto Ma, regina incantevole, abbiamo un grave problema Lo so! Sarah Baio va in collera senza il suo cetriolino No, non questo! Un gigante sta distruggendo il villaggio Tutti fuggono sgomenti e suggerisco di fare lo stesso Distruggere il villaggio? No, fuggire sgomenti! Oh, certo sì! Beh, in tal caso non ci resta che fare una cosa, no? Sì, preparare le valighe Chiedere aiuto ai sette nani No! Ai sette nani? No! No! Che aiuto possono dare? Sono piccini picciò e questo gigante è anche... E quale altra possibilità abbiamo? Beh, l'opzione fuggire sgomenti è la mia preferita Serve l'aiuto dei sette nani, motivo per cui suonerò la jingle campanella Ai ai! Terrò comunque pronta una valigia, non si sa mai Mamma mia, che gran fame! Oh, è la jingle campanella! La regina ci chiama! Al castello! Per la nostra cena! La porteremo con noi, andiamo! Ai-ho! Euro, isolo e dotto Pol c'è Mammolo con brontolo Sempre allerta Ehi! È il moto Ecco, cucciolo con gongolo Uno, due, tre, quattro, sette, sette Ai-ho! Ai-ho! A noi spaghetti! Siete pronti o no? Ai-ho! Beh, com'erano cucciolo? Saporiti! Vedete con chi ho a che fare qui? Poi dicono che sono brontolone! Avete visto? Questo cos'è, dotto? Attenzione, attenzione! È la mia ultima invenzione Il dotto pallone Oh, ma che bel pallone! Ecco un altro valido motivo per essere brontolone Ai-ho!